Villa Mosconi Bertani si trova nella conca di Novare, una zona da sempre considerata di grande interesse per la presenza di sorgenti naturali d'acqua. Qui durante i secoli, infatti, sono sorte diverse abitazioni. In particolare vi erano delle costruzioni del 1500 accorpate in un unico nucleo dopo 2 secoli per volere del conte Giacomo Fattori. In seguito la tenuta passò di proprietà ai conti Mosconi, che nel corso del tempo hanno ampliato la costruzione della villa, continuato l'intensa attività agricola e la produzione di vini pregiati. L'aspetto odierno è settecentesco e testimonia la volontà della famiglia Fattori di dare un'impronta aristocratica alla tenuta, con la costruzione delle ali laterali che coprono la vista di cantine e rustici, separando così la zona dedicata all'ozium da quelle legate al lavoro delle campagne. Sul lato destro si alza il campanile della cappella dedicata a San Gaetano. Il corpo centrale appare maestoso. È un esempio di architettura neoclassica. La facciata è infatti decorata da semicolonne di ordine tuscanico al pian terreno e ionico al secondo piano. Nel timpano sovrastante trova posto lo stemma dei Trezza, famiglia che acquistò la villa nella seconda metà dell'Ottocento. Il tutto è coronato da una serie di statue che rappresentano le divinità mitologiche. Entrando dalla porta centrale si apre alla vista il magnifico Salone delle Muse, che costituisce il cuore di Villa Mosconi Bertani, una sala che comprende in altezza tutti i piani della villa ed è divisa in 2 fasce orizzontali da una balaustra in legno dipinto. Qui si teneva nella seconda metà del Settecento, durante la proprietà Mosconi, un salotto letterario che fece crescere la fama della tenuta grazie al passaggio di nomi illustri di politici e militari, ma soprattutto di importanti letterati, religiosi e poeti. Si può intuire quindi il significato delle pitture. Nella parte bassa, dipinte in finte nicchie, vi sono delle statue rappresentanti le arti, l'architettura, la scultura, la pittura, la geometria, l'astronomia e la musica. Erano delle allegorie che potevano ispirare i colti dibattiti. Nella parte superiore sorvegliano la sala altre 2 figure, l'abbondanza e la giustizia. Ma l'affresco protagonista decora il soffitto. Al centro, seduta tra i fiori, spicca Flora. Più in basso sono disposte a coppie le stagioni, la primavera e l'estate in tonalità chiare e brillanti, mentre più a sinistra vi sono l'autunno e l'inverno, dipinti su nuvole scure. Sullo sfondo si vede anche Apollo allontanarsi sul tipico carro con il sole. La composizione termina con Zefiro e dei putti alati che escono dalla balaustra ovale creando un incredibile effetto trompe-l'œil. Il retro della villa è costituito da un parco di 8 ettari, voluto dai Mosconi secondo la moda del romanticismo, che fecero costruire un laghetto alimentato dalle sorgenti naturali, sul quale si affaccia la Casa del Caffè, un'architettura di ispirazione nordica, utilizzata in passato per trascorrere piacevolmente del tempo con gli ospiti o per piccoli concerti privati. Assieme al parco, secondo lo stile inglese, vi sono anche i vigneti che si inseriscono all'interno del muro di cinta e completano questo insieme meraviglioso e sorprendente. Villa Mosconi Bertani, nelle sue caratteristiche, è un esempio di connubio di natura e architettura, dove si accostano armoniosamente la sapienza del lavoro della terra e la cultura aristocratica. Un luogo che, se scoperto dal visitatore, rimarrà sicuramente impresso come uno dei tesori di questo territorio.